Vai! Toccate guerra! Vai, vai, nu mola, nu mola! Accelera, accelera, accelera! Asupra, asupra! Asupra. Lati ala,ati ala, nu mola, nu mola, nu mola. Grazie a tutti Vado bene guerra? Sì Buona Va un casto qua guarda post è l'unico modo per fermarti post ma ce la farò dai vieni a letto preso vai por si è qua e qua e che ti prendo e che ti prendo e si che ti prendo bomber ti ho preso ti ho preso si che ti prendo si si bomber cado preso preso dai bomber bastardo non ce la fai non ce la fai preso preso bomber preso e lì alle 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 bomber alle bomber ce l'abbiamo fatto non è bombe non hai fatto questo volta ha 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 grazie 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 grazie